Poliwars è un gioco da 1 a 6 giocatori dagli 8 anni in su della durata di circa 30 minuti a partita. Siete stanchi di quei vostri amici che per vincere trovano sempre parole lunghissime e difficilissime? Poliwars farà proprio al caso vostro. Infatti in questo gioco sfiderete i vostri amici a trovare la parola più breve e scontata possibile in tutte le 6 modalità differenti di gioco che ci sono all'interno. Città come Roma oppure parole di 4 lettere come nave oppure che inizino con la lettera C come carota o che rispondano a tutte e tre le richieste come ad esempio Como. Il giocatore che alla fine della partita avrà più caselle libere nella propria plancia giocatore vincerà perché avrà inquinato meno il proprio pezzettino di mare. Siete pronti ad immergervi in questo divertente gioco di parole al contrario? Buona giocata a tutti! Grazie a tutti!